È morto all'età di 85 anni Fausto Cigliano, il famoso attore e cantante napoletano. Era stato ricoverato l'altra sera al Policlinico Gemelli di Roma dopo un serio problema ai reni di cui soffriva da tempo. Solo tre giorni fa, il 15 febbraio, aveva compiuto 85 anni. Cigliano rimarrà nella storia della musica anche per aver lanciato a Sanremo del 1964 E se domani di Carlo Alberto Rossi e Giorgio Calabrese, diventato poi un grandissimo successo di Mina.